Ti seguo eh! Con il tema ti seguo! Te bello bollente! Oh! Non provare eh! Fuori il culo! Così! Mi inizia che rischio! E infatti! Oh! Il seguitore fa anche quello eh! Dai! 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 Su! Su! Dai! Prima l'ha fatta a zero! Ci sei in te? Ma va! Ma va! E' tremendo adesso! Ah di qua? Si! Eh si! Su di lì! Stiamo dietro a te! No no! Guarda davanti! Oppala! Se gli ho rotti i coglioni! Ma di brutto! Anche il mignano che sta fiorendo! Meno mai che ho messo questo stamattina! Eeeh! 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 Oh! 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 Non si taglia eh! Eeeh! Dentro eh! Non segue! Eh che cacchio! Oh! Vieni su di qua! E scendi! No! Dov'è che? Si! Sì! Ah no! Di lì? Si! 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 Scendi! E' il Montesa, E' il Montesa Se aveva l'altra moto ciao che girava così lì Era fermo Questa è decente Guarda come sposta bene il peso Ti hai fatto un video per farlo? Guarda, mi hai lasciato il video La moto in avanti Adesso gli do un po' di te e lo faccio sbagliare Ascolta, non puoi farla a zero Non puoi farla a zero Vedi, uno E no, perché eri a zero Figaro, non va bene Oh, metti un po' bene il caschetto C'è il sasso Pietro, c'è il sasso C'è il sasso Uno Prima invece l'hai fatta a otto perché ti davo il tè Se mi si asciugano i pantaloni la provo anche io Se mi si asciugano i pantaloni la provo anche io E non mi si asciugano i pantaloni la provo anche io E non mi si asciugano i pantaloni la provo anche io